E' stata depositata la mozione di sfiducia al sindaco di Abetone Cutigliano Marcello Danti. Alle prime due firme dei consiglieri proponenti Andrea Formento e Veronica Scandagli si sono così aggiunte quelle di Andrea Tonarelli, capogruppo di Un'altra Storia e della presidente dell'Assemblea ed ex sindaco del Centro Montano Diego Petrucci. Quello che sorprende infatti è che questa sfiducia, questa mozione venga da ex consiglieri di maggioranza dimostrando quindi lo scarso senso di responsabilità verso l'ente che li ha sempre caratterizzati peraltro. In base al regolamento quindi dovrà essere convocato un consiglio entro 30 giorni per la votazione il cui esito potrebbe portare al commissariamento del comune della montagna pistoiese. Viste le ultime vicissitudini, l'ingrenamento dei rapporti che c'era progressivamente è stato non mi meraviglia più di tanto. Comunque non è neanche tanto sorprendente questo atteggiamento perché prima o poi me l'aspettavo anzi però contavo che si potesse andare avanti ancora per concludere alcune cose lasciate anche in sospeso. Credo che l'unica strada che mi resta sia quella di un tentativo di fare un programma di governo magari a scadenza, un anno, con la minoranza in modo da portare avanti alcune cose che possiamo condividere. Opposizione che così con il capogruppo Costa ha commentato quanto accaduto e la proposta del primo cittadino. La mozione di sfiducia nei confronti del sindaco certifica la frattura insanabile all'interno della maggioranza. Un'amministrazione durata 27 mesi, buona parte dei quali trascorsa a litigare, fatto questo che ha portato alla paralisi dell'azione amministrativa. Abbiamo mantenuto in questi mesi un atteggiamento critico ma responsabile. Tuttavia la coerenza, che per noi è un valore imprescindibile, ci impedisce di cogliere l'invito a sedere nei posti che qualcuno della maggioranza ha scelto di abbandonare. Ringraziamo comunque il sindaco per la stima dimostrata in più occasioni nei nostri confronti. Apprezziamo le qualità umane, l'atteggiamento sempre pacato e mai fuori luogo.